Non l'ho mai fatto un bis. E assaggiare. Nuove esplosioni sensoriali per sentirsi meno intrappolati da dissolvenze obbligatorie. Desigual para sempre. Non accettare mai la cronologia dell'accadere. Non è necessario appartenere per forza ad una categoria, qualunque essa sia. Essere speciali anche nella normalità. Ogni periodo della vita ha il suo concetto di bellezza. E imparare a decollare per prendere la giusta distanza dalle situazioni. E allo stesso tempo amalgamarsi con quello che scorre intorno. Sostenibilmente. Camminando leggeri su troppi equilibri già compromessi. Contemporaneo. Ciò che vive respira nel medesimo momento in cui sto scrivendo. Più tardi già. Non ci sarà. Mani al cielo. Per afferrare quello che ancora non c'è. Sbagliare solo per il gusto di riprovare. E meravigliarsi. Di fronte all'incanto del non sapere. Suonare ogni nota come se fosse l'ultima. Crederci ancora. Solo così gli altri avranno il coraggio di seguirti per una strada nuova. Dovunque ci sono ulteriori possibilità. Siamo solo gli impercettibili anime. Ci sarà un posto anche per noi nell'universo reale. Siamo solo i sogni che abbiamo osato avere. Siamo solo i sogni che abbiamo osato avere. Grazie a tutti. Grazie a tutti.